Sì, ho cercato, ma adesso vorrei vagare, solo vagare, senza cercare. Sì, qualcosa ho trovato, cioè non proprio ho trovato, qualcosa mi è passato vicino. Girandomi ho visto la coda, ma non mi va di inseguirlo. Ecco, lasciamolo stare. Lasciamolo correre dove gli pare. Adesso vorrei essere io questa cosa che appare non vista. Vorrei essere io questa cosa che vaga e che ti sfiora, ti passa accanto nel sonno, mentre dormi, mentre mangi, mentre leggi. Ti passa accanto e ti accarezza o ti dà un bacio veloce. Tu non fai a tempo a accorgertene che già non mi vedi più.